Lascia lì Vai Minchia Eh ma adesso che questi qui erano abbastanza accazzute Adesso terminiamo un po' che l'era Incependo un cazzo, bruciato tutto Questa parte non sono bruciate, lasciano bruciare Incependo un cazzo Un lavoro si fa bene, non si fa bene Via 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 Anche quello non è esploso Vedi che ce n'è uno, questo qua Lui è di questo qua Ecco, tu voli qui Tu voli qui, tu voli qui, vedi cazzo Ecco, orca Le dita si è bruciato Nooo, è già fuori Eh ma non prendi un cazzo Eh, però non vada, stai lontano Via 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 È preso Sì, ha preso un cazzo Sì, ha preso Non devi stare lì vicino Non devi stare lì vicino Dai, dai, dai Spacente qua No, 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 no Non cazzo Mi ha un po' la cannellata qui Questa è la cannellata Dai, dammi Questi qua e buttagli di tutta la scatola casino abbiamo fatto che è successo? no ma arrivano i messaggi mi mandano i messaggi come arrivano c'è ancora questo ci accendilo ma scusa l'accendo l'accendino non c'è più come l'accendino è sparito e lei c'è ancora l'accendino tutta la macchina lignata con molti volti sul ginocchio anche lì e anche te non devi dare le medici aspetta e poi abbiamo queste cose in vita queste cose le accendiamo sono sono